Sabina sa tutto di me. Sabina sa tutto di me. Lei sa perché vado nel campo, dove il viottolo si incurva e si infossa a cercare la pozzanghera, dove la rondine raccoglie il suo fango. Lei sa che mi dice il torrente, che l'acqua rovescia su rocce, che mi dicono i voli dei falchi e le folgori e i tuoni potenti e le piogge levissime e quelle scroscianti. Lei sa che mi dice il soffio del vento che scuote le fronde degli alberi amici. Lei sa che mi dicono le onde del mare che furiose mordono gli scogli e che mi dicono quelle dolcissime che con dita di giovani mamme accarezzano spiagge. Lei sa come il fiato mi manca e il cuore mi trema quando a lungo rivolgo lo sguardo alle stelle e alla luna stupenda. Lei sa che mi dicono le vigne che coprono colline e i biondi campi di grano e i cipressi che accarezzano il cielo. Lei sa che mi dicono i grilli e gli stormi di uccelli, di voli in squadriglie campioni, e le api dorate sui prati di maggio, e le rose sontuose, e i piccoli fiori cresciuti sui figli dei fossi. Lei sa che mi dicono le mosche che ronzan furiose, e le lucertole, e le foglie cadenti in autunno. Lei sa che mi dicono i tetti coperti di neve e i fossi ghiacciati in inverno, che mi dicono i boschi e i monti stupendi. Lei sa che mi dicono i pesci che balzano dall'acqua nei fiumi e le correnti e i canneti nelle anse di questi. E lei sa anche che provo incontrando lo sguardo del povero e quando so di bimbi ammalati e affamati e di guerre mostruose e di ingiustizie nefande. Sì, Sabina sa tutto di me ed è triste, or che canuto rientro più stanco alla sera e parlo più tardi.